Peccato! Alleluia! Alleluia! Non trovare il rimedio dei preti per il peccato! Le statue non possono perdonare! E Gesù è il rimedio per il peccato! Gesù è la radicina per il peccato! Gesù ti dà il vero perdono! Dove stai cercando il perdono? Dove lo stai cercando il perdono? Glorie al Signore! Certo! Cerco la Gesù! Alleluia! Degli Gesù perdonami! Gesù perdona il mio peccato! Gesù perdonami del mio passato! Alleluia! Dite direttamente per i coriubili! Prostatevi davanti allo scabbelo dei suoi piedi! Non davanti alla statua! Non fare di Gesù una statua! Cari milanese! Non fate di Gesù una statua! Basta ascoltare i preti corrotti! Basta ascoltare i faticano corrotto! Basta seguire il falso inganno del cattolicesimo! Seguite Cristo! La via! La verità è la vita! Alleluia! Come è scritto qua! Gesù gli disse! Amén! Io sono la via! La verità è la vita! Alleluia! Grande il nostro Dio! Alleluia! Alleluia! Tu hai eternità da passare! Dopo la morte c'è un'altra vita! Cara donna! Salvati! Pentiti nei tuoi peccati! Non dirio vado a messa la domenica! Mi confesso al prete! Leggo la Bibbia! Faccio una preghiera a Maria! Tu hai bisogno di Gesù! Amén! Tu hai bisogno di conoscere la verità! Perché il Signore dice Siate santi! Perché io sono santo! E se tu sei un peccatore! Tu non puoi andare in paradiso! Se tu non puoi andare in paradiso! Tu non puoi andare in paradiso! Se tu non puoi andare in paradiso! Se tu non puoi essere un peccatore! Se siete l'inizio di questo mondo! Tu non puoi fare parte del regno di Gesù! Alleluia! Alleluia! Fortifica! Così la droga! Vai in discoterra! E gli di essere un cristiano! Secondo te questo? Che ti reputi di essere un cristiano? Vai in discoterra! Esci dalla messa e dissi di la donna degli altri? Picchia tua moglie a casa! Tradisci tuo marito a casa! E tu ti chiami cristiano! Tu ti devi partire! Amén! Tu ti devi convertire a Gesù Cristo! Alleluia! Alleluia! Come disse Giovanni Battista! Razza di vipera! Ci vi ha insegnato a sfuggire! Grazie a venire! Gloria al Signore! Alleluia! Sappiate che i cieli e la terra passeranno! Anche voi musulmani! Alleluia! Conoscete che Gesù è il Messia! Amén! Che Gesù è il Signore e Dio! Alleluia! Dai potenza! Alleluia! Caccia via i demoni, Padre! Nome di Gesù! Tu non ti puoi salvare con i tuoi soldi! Con il tuo bel conto in banca, caro! Non ti puoi salvare! Tu hai l'anima da salvare! Tu hai l'anima da salvare! Non il tuo corpo! Perché su questa terra possiamo vivere cento anni, ottant'anni! La Bibbia dice per i più forti ottant'anni! Ma dopo verrà sempre la tua fine! Alleluia! Tutti andiamo davanti al tribunale di Dio! Tutti un giorno ci dobbiamo presentare davanti al tribunale del Signore! E così ti dirai quel giorno! Gesù perdonami! Sai Gesù cosa ti dice? Vai via nel fuoco eterno! Maledetto! Perché non ti sei pentito su questa terra! Ti perderai quel giorno! Il Signore ti giudicherà! Mentre sei in tempo, pentiti! Mentre sei su questa terra, pentiti Milano!